Ciao Alfonso, buongiorno Stefi. Dove nasce la tua passione per la musica? Perché hai iniziato a scrivere canzoni e qual è la canzone che più ti sta a cuore e la sua motivazione? Ho sempre seguito la musica da quando ero bambino, dalle elementari che ho cominciato a cantare nella semplice lezione di classe, un po' così con la musica. Poi da lì ho seguito anche la musica in chiesa, suonavo in orchestra, di conseguenza mi sono spostato poi alle medie per suonare degli strumenti a fiato, anche a mano sostanzialmente. Poi anche da lì ho partecipato a qualche orchestra, a qualche concorso, ho vinto qualche terzo premio, secondo premio. Poi un giorno mi è venuta fuori così parlando tranquillamente con un amico, ma perché non ci buttiamo? Avevo sempre questa passione, questo desiderio, fino a quando non mi sono deciso, anche perché ero abbastanza timido per conto mio. Un giorno mi sono deciso, mi sono buttato e ho iniziato a scrivere i primi pezzi. Pezzi che in primis facevano un attimo anche un po' ridere, però la sostanza c'era, me ne sono anche accorto, anche quando senti in te stesso quel potenziale. Ci credi, vai avanti e sai che magari ci puoi arrivare, quello è in sostanza. E secondo me ci puoi arrivare benissimo perché io ho ascoltato una tua canzone, è un ragazzo veramente molto molto bravo, ha scritto, ribadisco queste canzoni da solo e merita veramente tanto. Tra poco andremo ad ascoltarlo, l'unica cosa vorrei sapere qual è la canzone che più ti ha ispirato e perché. Cioè a cosa ti sei ispirato scrivendo questa canzone? Diciamo che in sostanza quello che comunque ho passato, come sono cresciuto, mi ha marcato tantissimo. Vengo da un periodo abbastanza scuro per quanto riguarda me individualmente, personalmente. Poi dopo otto mesi che sono rimasto fermo con il pensiero che andava avanti, mi sono ritrovato con un ragazzo di Padova che produce, fa le basi. Mi ha detto guarda, io ho fatto questa base, un po' un senso di ribellione, mi sono ispirato a questa emozione qui. Ha detto guarda, ci troviamo nella stessa wave, mi ha passato la base, abbiamo iniziato a fare un progetto insieme, a collaborare insieme. Siamo andati in studio, l'abbiamo registrato, abbiamo capito che il potenziale c'è per questo pezzo, di fatto si chiama favela. Mi sono ricollegato comunque a quello che ho passato io, anche quello che è stato il suo passato e da dove vengo sostanzialmente, perché sono nato a Padova, però vengo da Castellamare di Stabio, in provincia di Napoli. Dove lì, diciamo, si ha un po' anche la paura di uscire e quello che comunque è il modo di passare per strada è una cosa che comunque ti cresce, diventa tuo, anche il modo di passare. Quindi il stunto all'interno di questa canzone, di questa tua canzone, qual è? Se tu dovessi riassumerla, come la riassumeresti? È un senso di ribellione per far capire che in realtà le persone, per quello che hanno passato, così crescono. Se una persona ha visto sofferenza, ha più maturità per quanto riguarda una persona che magari ha sempre avuto tutto nella vita. Mio parere, poi ovviamente non facciamo tutt'erba un fascio, ognuno cresce a modo suo, però secondo me questo deriva anche tanto dall'esperienza che comunque una persona ha un modo di avere nella vita, tutto qua. E adesso andiamo ad ascoltarti, ci puoi dire il titolo della tua canzone? Il singolo, che uscirà a breve, si chiama Favela. Ci ronga una capa come regalo, scena che guai, tengo miliardi che sparte che guardo, non chiuderò l'occhio, è meglio se guardo, tengo potere, sono col boss, mi chiamo Sultana. Tenga fammi fa, canisci una sav, so cresciuto stanno, sempre rinda fam, mamma pure sapo, che la caccia fatta, sapo che non parla, ma faccio sulle fatte. Stanno i casi in defavena, napolano brasilena, voglio una che pistola in mano, pensi a sorda è nostra scema, pensi a sorda è nostra scema, c'ho mettere da tutta scena, questo vola a me e non parla, voglio che appongo un po' Panamela. Panamela Sto fumando quattro chile d'ora, rinda tomba, sto pazziando con Cleopatra, una partita scopa, mi chiamo boss ma non sono che manco dittatore, che sono un po' capa è stata, come un faraone. Se a prova fa male l'uffrata, siete chiamata a condanna, noi non facciamo le parole, da un'ora ci troviamo da casa, mi hanno macchiato Rosanca, man mano è sempre pulita, spero il sole rimane, la tomba mi esastifica. Tutti quanti gang gang, stanno i casi in defavena, scinno a basso, uno a trenta, che girano fan, bang bang, tutta quanti, una femma, caccia santa, tutto quanti, peccavi in manato slang. Stanno i casi in defavena, napolano brasilera, voglio una che ha pistola a mano, pensi a sorda è nostra scema, pensi a sorda è nostra scema, c'ho mettere da tutta scena, questo vola a me e non parla, voglio che appongo un po' Panamela. Grazie